98, premier rosé en 2007. No, primo maggio nel 98, primo rosato 2007. Alors, je précise, ce sont des rosés d'assemblage. Sono rosati d'assemblaggio. Alors, 2007, c'est une année assez difficile en Champagne. Un'annata difficile, 2007. C'est ces années très particulières où on peut avoir un hiver chaud, un printemps froid, Annata molto particolare, quando abbiamo un inverno caldo, una primavera fredda. un moment très particulier, c'est le moment de la fleur. Et 2007, on a eu du mauvais temps pendant la fleur. Il momento particolare è la fioritura e abbiamo avuto un brutto tempo durante la fioritura di questa nata. Mais on a eu surtout un été qui a été très froid. Ma abbiamo avuto molto freddo durante l'estate. Mais, et ça va compléter la question d'avant, il y avait de très bons chardonnays. Ma avevamo bellissimi chardonnay, questo completa la domanda prima. Il y avait de très bons pinots noirs Eccellente pinot neri et de très bons vins de couleur. e anche buonissimi vini di colore. Alors, volontairement, j'appelle ça des vins de couleur. Chiama Régis volontariamente vini di colore. Donc, ce sont des pinots noirs qui sont vinifiés en rouge, Sono pinot neri vinificati in rosso, mais ce ne sont pas des vins rouges pour consommer à table. ma non sono vini rossi da bere al tavolo. Ce que l'on recherche, c'est du fruit et de la couleur. Quello che ricerchiamo è il frutto e il colore, Mais surtout pas de tanin, surtout pas d'astringence. ma non cerchiamo il tannino astringente, questo no, colore e frutto. Voilà. Et en 2007, on avait ces trois ingrédients pour faire le premier rosé rare. E avevamo nel 2007 questi tre ingredienti per elaborare il primo rosé di Champagne. Alors, dans cette cuvée rosée, pour moi, le plus délicat, c'est d'imaginer la couleur et que cette couleur tienne dans le temps. Per Régis Camus il più difficile per il 2007 è immaginare il colore, ma che questo colore possa mantenere la sua intensità a lungo. Moi, j'aime bien les rosés avec une teinte assez prononcée. A Régis gli piace i rosati con un colore pronunciato forte, avec une belle vivacité au niveau de la couleur, con belle una bella intensité. vivacità nel colore. Alors, au nez, on a bien sûr ces fruits rouges, je dirais peut-être plutôt fruits noirs. Allora, al naso abbiamo la frutta rossa, magari anche più la frutta nera. On est aussi sur la cerise, nous en France on a la cerise Napoléon, je ne sais pas si ça existe en Sì, la Italie. ciliegia Napoleone che si chiama in Francia, magari in Italia non esiste, peut-être qu'elle existe pas. Ouais, peut-être qui est- la qui est Napoleone. Qui est une cerise bien, un peu violette, bien charnue. C'est una ciliegia molto violetta, nera, molto corposa. Et puis on a toujours ces notes légèrement épicées, Abbiamo queste noti leggermente speziate, une petite note exotique avec le litchi, una nota esotica con il lisci, mais on retrouve le style de Rare Champagne avec la fraîcheur, la minéralité. ma ritroviamo lo stile di Rare Champagne con la freschezza e la mineralità. En bouche, une très très belle structure. In bocca una bella struttura. Alors, la particularité de ce rosé, c'est que le cépage dominant est un cépage blanc, c'est le chardonnay, qui lui donne autant de fraîcheur. La particolarità di questo rosato è l'uva, che è il chardonnay di maggioranza, che gli dà anche questo colore. Alors, ça peut être un rosé qui peut être dégusté à l'apéritif,
È un rosé che si può assaggiare durante l'aperitivo. Qui peut être dégusté sur des desserts à base de fruits rouges ou de fruits noirs. O anche su un dessert, su postri a base di frutta rossa, frutta nera. Mais que ce soit le 2007 ou le 2008 qu'on dégustera après, ça se marie très très bien avec des viandes légèrement saignantes. Il 2007 o anche il 2008 che assaggeremo fra poco, anche vanno molto bene con la carne non molto quota, un po' con la sangue. Que ce soit une côte de bœuf, côte d'agneau, des magrets de canard. Costella di vitella, d'agnello, con la nastra. Et la semaine dernière, j'ai vraiment eu un coup de cœur sur un canard laqué. Sì, la settimana scorsa Regis ti è piaciuto tanto un abbinamento con la nastra laccata. Mais l'association était extraordinaire. L'abbinamento era straordinario. Ovviamente straordinario perché la natra laccata, insomma, penso l'abbiate assaggiata, effettivamente è un piatto che lì per lì sembra molto ricco, complesso, speziato, in realtà è abbastanza delicato, quindi non ci sarebbe stato bene se lo champagne non avesse questa eleganza e questa freschezza che in realtà non ci saremmo aspettati, perché comunque finora abbiamo assaggiato prodotti sì, freschi, sapidi, scattanti, ma comunque con una certa ricchezza. Questo 2007 poi per l'annata, perché è stata un'annata, ecco, sfido a trovare al millesimo 2007, quasi nessuno l'ha millesimato, un'annata dove si è fatto fatica soprattutto per il Pinot Nero, il Chardonnay buono se ne è trovato, ma non è un'annata che chi poteva saltarla, ecco, l'ha saltata volentieri. Sui rosa ci sono stati vini interessanti e questo probabilmente è uno dei più interessanti 2007 che abbia mai assaggiato, che capisce il millesimo, quindi lo sfrutta questo lato negante e ne sa tirar fuori una versione secondo me molto molto interessante. Queste note anche piccanti, no? Lo zenzero, il peperoncino, nel naso questa ciliegia che non è così comune, questa ciliegia dolce negli champagne rosé che normalmente sono fragola, melograno, lampone, frutta di bosco, abbastanza schematici. Questo invece ha il coraggio di sovvertire un po' e fare uno champagne rosé è molto complicato, al di là del colore che noi non ci soffermiamo, ma per uno chef de cave è la cosa più importante a volte, è difficile perché sono champagne costosi, più delle volte quasi il doppio rispetto agli altri, si riferiscono a una nicchia molto particolare e spesso sono travisati, però quando sono azzeccati, come è questo caso, secondo me sono molto importanti, perché fanno capire lo stile rare, che inizialmente può essere quello sembrare essere il lato esotico, il lato ricco, il lato potente, in realtà è proprio questa freschezza, questa suadenza che qui diventa proprio sensualità. Questo è un vino molto sensuale che che accenna più che mostrare in maniera diretta. E quindi a maggior ragione un vino per eccellenza da abbinamenti. Regia ha fatto cenno a abbinamenti dolci che noi con il rosa non ci vengono mai in mente, probabilmente perché abbiamo un gusto più evoluto, no? Più noi il rosa sui dolci è considerato, si inizia di lì, poi quando si cresce lo si apprezza su piatti più salati. Questo secondo me è molto molto interessante, soprattutto perché non è uno champagne che viene fuori subito, ma col cibo è uno dei classici champagne che viene esaltato tantissimo ed è uno dei champagne che fa da umami sui piatti, cioè uno dei champagne che è un ingrediente in più nel piatto, con buona pace dello chef, con Vito Mollica che magari se lo ritrova abbinato. Questo è uno di quei champagne che sottolinea e rende maiuscola già un grande piatto, diventa ancora più buono grazie a uno champagne di questo genere. Question sur ce 2007 avant de parler du 2008? Avete delle domande sul 2007? Studioso. Alors, tout à l'heure, je vous ai parlé de 2018 comme une année solaire. Io ho parlato